Nonostante la via sia lastricata da buone intenzioni, quando inesorabili fogli del calendario girano in fretta fino ad arrivare al mese delle sospirate ferie, arriva puntuali ineluttabile lei, la prova costume. E con essa ecco rispolverare anche le odiate lacrime da coccodrillo, per la troppa pasta ingurgitata, per gli spuntini notturni, per non essere andati in palestra almeno una volta alla settimana, per aver mandato a quel paese i soliti buoni propositi. Quest'anno poi il lockdown imposto dall'emergenza sanitaria non ha di certo aiutato chi è stato costretto a casa per 3 mesi e che tra una fetta di cassa integrazione e una di smart working in mezzo ci ha aggiunto anche un bello spuntino giornaliero. La prova costume, manco a dirlo, viene analizzata ogni anno da studiosi che si dilettano in percentuali quanto mai angoscianti, in cui spiccano il tracollo dell'autostima, il picco della pressione e il semidisgusto del girovita, dove tutti i nostri peccati invernali si sono comodamente alloggiati. Una persona su 4 non si sente pronta per indossare il costume, il 51% delle donne non si vede tonica, mentre il 34% degli uomini sa per certo di avere qualche chilo di troppo, ovviamente sulla pancetta. E se pensiamo che viviamo in una società dove la rappresentazione di sé è sempre più veicolata dallo standard di perfezione fisica, ecco allora che i sensi di colpa si fanno ancora più cupi. Ma cosa fare per essere quantomeno decenti per le imminenti vacanze? Gli esperti dicono di bere tanta acqua, almeno 2 litri al giorno, di mangiare meno, ma non di digiunare, fare uso super abbondante di frutta e verdura e soprattutto fare un po' di attività fisica. Servirà tutto questo per essere pronti da qui a un mese? Ovviamente no. Ci si ritroverà sotto l'ombrellone a trattenere il fiato per far appiattire un po' la pancia, ad alzarsi dal lettino fuori da sguardi indiscreti e rigidamente con il pareo in mano, pronti a coprire le rotondità, e con la rabbia fino alla punta dei piedi per la consapevolezza di appartenere alla schiera del costa meno vestirlo che dargli da mangiare. Ma è anche vero che per quelli che si sentono in pace con se stessi, la ciccia di troppo è sinonimo di benessere e di salute, parole che di questi tempi stanno diventando cosa sempre più rara.